L'amore fa schifo, non è mai alla pari, è sempre sopraffazione. Chi l'ha scritta questa qua? È tutto bellissimo, solo che io voglio di più di così. Ci diciamo qualcosa che non abbiamo mai detto a nessuno. Un segreto. Non sai che non ti piacerebbe? Non sai, per legarci per sempre io sono pronta. Basta con questa storia, basta! No!